intanto all'aeroporto c'è qualcuno che se vado perché che spaccallo niente che sta a fa' più lo scianto io ne la posso fare questo si sta a fa' la pece e la splendida osi di fiumicino questo da la si sta a fa' un scianto, che spaccato lo porto in fuori tiè, guarda come se è in sapore, io ti amo un po' la portavo in fuori